Fa male Come fa male quello che succede quotidianamente No vabbè Un'amica trans di cui Bene Carly Allora questo Questo è il suo dittivo Inizierei a dire anche tu che schifo è trans Carly quanti bambini saresti in grado di affrontare in una volta sola? Bambini o persone che si comportano da bambini? No bambini Sempre con le vostre Sempre con i vostri sensi da trans A me non ha fatto ridere Mi arrivano giusto le ginocchia Mamma mia poi tu ce l'hai da male Ho proprio le ginocchia e la trans Da male Io amo i trans Le persone transgender Chi sono io per giudicare? Ah merda Da posto? Ed è questo il suono che fanno di solito gli uomini Quando cadono tra le mie braccia Proprio Cos'è perché è una donna? Aspetta stronzo Aspetta un attimo Mentre Coglione sto zitto male Transfobico Taci Mentre la frase Non è voleva Coglione sto zitto male